... Riparte ancora Trincia Qui non fischia De Bartolo Alex, ancora Alex Rientra sul destro Il tiro e il gol Che gol di Alex Grandissimo gol del Liverpool Riparte Ciucci Ciucci con il trastato da Spadino Ancora Ciucci Vediamo cosa si inventa Tenta il tunnel Spadino Ancora Spadino Circa Alex Lo trova Alex Per Costa Il 2-0 del Liverpool Il contropiede Il 2-0 del Liverpool Costanti Il doppio passo Ottima la tesora di Trincia Tesora 4 contro 2 Bezzani Bezzani La confusione Il gol di Bezzani Accorcia le distanze Il suo tentano Con un grandissimo gol Ancora Dottarelli Scarica per Per attenzione Per la palla Il re dell'est Il gol Il re dell'est Il contropiede Il treavolo del Liverpool Il re dell'est Vediamo Alex La girata è grandissima Gol di Alex Il 4-1 Gol di Alex Strepitoso Pobri Ramedi Lec Il lancio a circare Alex Gol di testa Gooo Alex Si 5-1 Del Liverpool